La legge del Veneto è molto chiara, dice in sostanza che bisogna andare a gara riconoscendo per esempio gli investimenti dei concessionari uscenti, oppure mettendo a punteggio gli investimenti che coloro i quali partecipano alla gara vogliono fare sul territorio. Questo è molto importante per alzare per esempio il livello di qualità dei nostri servizi. Quindi anche i concessionari attuali possono stare tranquilli? Secondo me sì, innanzitutto hanno la professionalità storica, quindi sono persone che si sono sempre occupate di questo mestiere, se hanno fatto degli investimenti, questi investimenti vengono riconosciuti, quindi non è facile neanche per chi subentra dover pagare questa sorta, chiamiamolo, di avviamento. Secondo, diciamo, i concessionari attuali sanno benissimo anche cosa necessita il territorio, quindi quali investimenti futuri fare rispetto a chi magari proviene dall'estero. Quindi noi siamo per privilegiare questo tipo di approccio, così si cresce nella costa, altrimenti succede ciò che succede in altre regioni, in particolare al sud, ecco per cui alcuni per esempio non vogliono la messa a gara con questi criteri, ma vogliono le proroghe, dove però vediamo pochi investimenti e spiagge spesso abbandonate.